ma io vado a vincere da qua oh vado a vincere se non è ancora di più almeno salutaci salutaci ciao fammi salutarti ecco dopo la mia clamorosa caduta giovannetta quando stiamo guardi che è l'encata c'è la mia zucca tutta a posto ho fatto poco tu stai capito non salutare come uno gay vaffanculo vaffanculo ciao portami lo zaino vaffanculo da te lot vaffanculo Grazie.